Partiti. In vantaggio Paola Barinda che sfrutta la sua allestezza iniziana e guida davanti a Piperita Fii, all'esterno è rimasto prezioso del Rio avanti a Prus Valenza. Questi i primi quattro, dopo 400 metri di corsa, in quinta posizione avanza all'esterno anche Palla Magica Fii. 29.2 il primo quarto, cavalli che vengono davanti ai tribuni per il passaggio, Paola Barinda transita in vantaggio con all'esterno prezioso del Rio. Piperita Fii, Prus Valenza, Palla Magica Fii, Pussicatin, Piera del Bar e Palaia. Cavalli che hanno completato i primi 800 metri in 1.006, ritmo veloce, in posto dalla battistrada Paola Barinda che si prepara a completare da leader il primo chilometro, sempre con all'esterno prezioso del Rio e nelle scia Piperita Fii. 17.2 il primo chilometro per Paola Barilla, che a metà della retta di fronte al Rio, sempre sotto la spinta di prezioso del Rio, continua a condurre sulla pariglia composta da Piperita Fii e Pussicatin. A 250 metri alla conclusione, nulla moda. Dal fondo, anticipato da Pussicatin, prova a muovere anche Piera del Bar. Paola Barilla entra per prima indirittura, ha nella scia Piperita Fii, all'esterno prezioso, in mezzo alla pista sta scattando Pussicatin che nel finale passa, è Andrea Rubinaco, Pussicatin che nel finale passa e viene a vincere facile, avanti al 9 di Piera del Bar. Terzo posto finisce Paola Barilla e poi Piperita Fii. 8.9.6.2, 5 sul traguardo, 8.9.6, i numeri valdi per la trio, 1.16.5, bella vittoria di Pussicatin, i colori della Plaundalei, il trenc di Marco Guzzinati, l'impeccabile guida del giovane Andrea Rubino. E da Villanova per la seconda e tutto per il momento.